Con la cerimonia dell'alza bandiera ha preso il via la 22esima edizione del trofeo Marcello Campobasso. Iscritti alla regata velica internazionale ad invito voluta dalla Federazione Italiana Vela, che ne affida interamente l'organizzazione al Circolo Savoia, ci sono 170 giovani velisti dai 10 ai 14 anni, provenienti da 10 paesi del mondo. Il segnale di start alle 11.30. Sono 34 i velisti stranieri che prenderanno parte al trofeo Campobasso. Il più lontano arriva dalla Finlandia, a 12 anni, e ha trascorso il Capodanno a Napoli insieme alla famiglia. Come lui, i giovani timonieri provenienti da Israele, allenati da Eres, skipper che detiene un piccolo record. È l'unico ad aver partecipato a tutte le edizioni del trofeo Campobasso. Prima da atleta e poi da tecnico. Ai nastri di partenza anche 40 ragazzini napoletani. I più rappresentativi sono Antonio Persico del Savoia, che lo scorso anno centrò un bel sesto posto, e Tommaso Viola del Posillipo, capace di vincere il trofeo UNICEF destinato ai cadetti. Ai nostri microfoni la soddisfazione del presidente Campobasso, che strizza l'occhio anche alla possibilità di vedere a Napoli le Olimpiadi, così come affermato dal premier Renzi. Siamo appunto felicissimi che il trofeo si svolga qui a Napoli, è la prima regata della annata 2015, è una regata internazionale e quindi abbiamo, come dire, dato il battesimo all'attività velica della nazione, di tutta la nazione italiana, con questa manifestazione. Noi saremo felicissimi di reiterare l'esperienza del 1960, che vide per l'appunto qui al Circolo Savoia la base logistica delle Olimpiadi che ci furono qui a Roma. Purtroppo ho sentito che a Napoli si vogliono fare soltanto delle strutture provvisorie che dovrebbero essere poi eliminate subito dopo l'evento. Ho sentito parlare di pallanuoto e calcio soltanto come sport dedicati qui alla città di Napoli. Sarebbe un errore imperdonabile, perché Napoli appunto è stata da sempre considerata lo stadio del vento, e quindi non fare qui l'Olimpiade della Vela sarebbe un vero peccato per tutta la nazione.